Qui siamo una zona collinare, la zona dove il Prosecco denominato superiore è nato e si è fatto conoscere in tutto il mondo. Eccoci in mezzo alla produzione tipica locale di Farra di Soligo, del Conegliano Valdobbiadene, il Prosecco. Il Prosecco che qui sviluppa da sempre le radici, la cultura, la nostra cultura di trevigiani, la nostra cultura di coltivatori di questa vite, di questa pianta che si è tramandata nel tempo e che adesso ha avuto il successo esponenziale che ha non solo nel nostro territorio, non solo in Italia, ma in tutto il mondo. Ecco perché la cultura è importante anche per il Prosecco stesso, tant'è che proprio nelle colline del Prosecco, proprio nel nostro territorio qui a Soligo, a Farra, a Col San Martino, porteremo la musica classica nel cuore di quello che è il nostro prodotto tipico locale, un prodotto che viene sudato perché qui c'è il lavoro dei nostri nonni, dei nostri padri e è giusto che le due cose entrino in sintonia e ci sia questo connubio che si vuole andare a creare fra quella che è la cultura, quindi la massima esperienza per quanto riguarda la produzione del Prosecco, ma anche la musica, il massimo della musica che andremo a portare qui in questo nostro territorio. Il vino è cultura, è il frutto di quello che sono stati i nostri antenati, il fatto che abbiano creduto sempre, tenacemente e costantemente in queste colline. La valorizzazione del Prosecco come uva, come vino da spumante è stata stabilita solo nell'880 da Carpenet e Marescalchi, i quali hanno visto che queste uve, questi vini si prestavano molto bene alla spumantizzazione. Combinazione ha voluto che proprio in una mostra di Montebelluna e di Valdobbiadene eccetera e noi si avesse vinto un primo premio sul Prosecco puro, mentre prima tutte quante le mostre si permeavano su un'edizione vini bianchi di Farra di Soligo, di Conegliano, di Montebelluna o quello che era, o di Valdobbiadene. Ecco, credo che pochi possano dire di aver avuto nell'882 un premio solo specifico sul Prosecco.
siamo cresciuti in un'azienda, in una famiglia che ha sempre coltivato i vigneti e quindi siamo sempre stati molto attaccati a quella che è l'attività della coltivazione della vite e anche poi la vinificazione, seppure familiare. Quindi questa che era la nostra passione per noi è diventata a tutti gli effetti un lavoro bellissimo che ci permette di stare in mezzo alla natura, di avere la cura diretta della cantina e quindi di capire anche l'evoluzione, la trasformazione di un prodotto, di renderci conto e di toccare con mano il fatto che comunque i sapori delle nostre uve si vengono trasmessi nei vini, e questa è la cosa che ci inorgoglisce di più, perché significa concretamente che il consumatore per noi mondiale, perché abbiamo diciamo dei rapporti prevalentemente con l'estero, hanno la possibilità di cogliere quella che è la cultura, l'espressione delle nostre terre. La rassegna del Prosecco Classic Festival, una rassegna importante per il nostro territorio, una rassegna che porta moltissime persone da fuori, perché questo riuscire a coadiuvare le due cose è sicuramente una cosa vincente sia per l'arte sia per la cultura, ma anche per quello che è il nostro prodotto tipico locale. Andare a lavorare in collina significa fare fatica, significa però anche avere tantissime soddisfazioni quando l'annata è favorevole, e quando l'annata non è favorevole comunque ci si scommette ancora, perché nel nostro DNA è essere molto tenaci, creativi e fondamentalmente quando si crede in un prodotto, quando si segue una propria passione, non ci sono ostacoli.